Ciao a tutti e bentornati su Turkey News Magazine. Oggi affrontiamo un argomento che ha incendiato i social, acceso discussioni infinite e, per molti, suscitato anche rispetto e tenerezza. Parliamo di Gökberk YLDRM, uno degli attori turchi più amati della sua generazione, e di un presunto sacrificio professionale che, se confermato, racconterebbe una storia d'amore capace di spostare montagne. Gökberk YLDRM, il volto che ha fatto battere cuori in mezzo mondo, ha davvero messo da parte una carriera internazionale per stare vicino a Cemre Arda, la donna che gli ha rubato l'anima? Oggi ricostruiamo i passaggi, osserviamo gli indizi, smontiamo i pettegolezzi e proviamo a capire che cosa c'è dietro questa questione intrigante. Mettetevi comodi, perché andremo oltre i titoli a effetto e proveremo a scovare la verità che si nasconde dietro le quinte. E, prima di iniziare, se non l'avete ancora fatto, iscrivetevi a Turkey News Magazine e attivate le notifiche, ci aiuterete tantissimo a continuare a portarvi contenuti come questo. Adesso respiriamo e tuffiamoci nel vivo, perché il dramma, e la possibile verità, stanno per srotolarsi davanti a noi. La coppia formata da Gökberk YLDRM e Cemre Arda è diventata in un lampo la più chiacchierata, non solo in Turchia ma ovunque arrivassero le loro scene condivise e le loro foto virali. La chimica nata sul set di una serie diventata fenomeno ha travalicato la finzione, trasformandosi in un braciere reale. Dal primo sguardo condiviso in una scena girata di notte fino alle risate rubate dietro le quinte, tutto sembrava scrivere da sé il copione di una passione inevitabile. Ma come accade nelle grandi storie d'amore che si accendono sotto i riflettori, anche questa non è mai stata immune da sospetti e supposizioni. Uno dei punti cruciali che alimentano la teoria del sacrificio riguarda le ambizioni internazionali di Gökberk prima di incontrare Cemre. Già solido come interprete, determinato, a suo agio con più lingue, con un'attenzione particolare al mercato globale, Gökberk appariva pronto per un salto oltre i confini, verso progetti capaci di spingerlo su palcoscenici planetari. Le voci dicevano che fossero arrivate proposte importanti, offerte studiate per trasformare un nome di culto in una stella riconosciuta ovunque. Poi è entrata in scena Cemre Arda. La relazione, per quanto scintillante e apparentemente perfetta, ha iniziato a generare un tipo di attenzione mediatica che, secondo alcuni osservatori e non pochi fan, avrebbe distolto lo sguardo dalla singola traiettoria di Gökberk. Le copertine in coppia, le interviste a due voci, gli eventi condivisi. Tutto questo, se da un lato moltiplicava la loro esposizione, dall'altro rischiava di sfumare il profilo di Gökberk come interprete autonomo, con desideri e obiettivi propri. C'è chi sostiene che molte delle proposte ricevute siano arrivate con il sigillo implicito della coppia, come se il suo valore venisse quantificato soprattutto in relazione al noi. E c'è chi racconta che lui abbia scelto diverse volte di rimanere a Istanbul, o comunque vicino ai set condivisi, preferendo il tempo con Cemre ad opportunità lontane e ambiziose. Guardiamola da un altro angolo. Cemre Arda, già amatissima in patria, non aveva allora lo stesso raggio internazionale che diversi addetti ai lavori intravedevano per Gökberk. Unendo le forze, la loro visibilità è esplosa, unendo platee e creando un marchio sentimentale che funzionava da solo. Eppure è facile immaginare la pressione, mantenere quell'immagine, essere costantemente al fianco di Cemre, presidiare insieme ogni passerella, ogni campagna, ogni streaming watch party. In quel ribollire di eventi, Gökberk avrebbe potuto percepire una nuova responsabilità, proteggere non solo l'amore, ma il progetto coppia. E così, inevitabilmente, la libertà di inseguire proposte solitarie e lontane si sarebbe ristretta. Il brusio si è fatto ronzio insistente quando è trapelata la voce di un rifiuto clamoroso, un ruolo in una produzione Netflix girata in Spagna. Per molti, un trampolino irrinunciabile. Le motivazioni ufficiali non sono mai state chiarite del tutto, nessuna dichiarazione divisiva, solo qualche accenno a tempistiche che non combaciavano, e silenzio. Ma la coincidenza con il culmine della storia con Cemre ha dato benzina al fuoco. Era davvero un sacrificio? Era una scelta ponderata per preservare la vicinanza, la quotidianità, la complicità che solo stando nello stesso paese si riesce a nutrire? Oppure un calcolo prudente,
dettato dal timore di sfilacciare un racconto pubblico che stava funzionando a meraviglia? Non dimentichiamo il contesto. L'industria televisiva e cinematografica turca è competitiva, ritmata da cicli serrati, dove le storie d'amore dei protagonisti spesso diventano parte del pacchetto promozionale. L'immagine di una coppia affiatata può trascinare ascolti, stream e sponsor. E se tra Gökberk e Cemre c'era davvero un sentimento forte, è naturale che volessero passare più tempo possibile l'uno con l'altra. Ma per chi vive di set, l'amore, per splendere, chiede un prezzo, il calendario. E il calendario, quando arrivano offerte estere, è implacabile. C'è poi il tema dei ruoli. Per quanto Gökberk sia un attore capace, molte produzioni locali lo cercavano in chiave romantica. Proseguire su quella linea insieme a Cemre significava confermare successi, nutrire una fanbase fedelissima, restare dove l'amore del pubblico scalda. Però quella corsia poteva non spalancare porte verso generi più insidiosi, verso copioni che avrebbero permesso a Gökberk di ridefinirsi agli occhi dei casting director internazionali. È possibile che, scegliendo la relazione come priorità, lui si sia ritrovato, quasi senza volerlo, incasellato in un'immagine che limitava la sua corsa verso nuovi orizzonti. I fan, come sempre, si sono spaccati. Da un lato chi ammira con trasporto il gesto, leggendo in quelle rinunce un atto d'amore limpido, restare, quando tutto ti chiama fuori, è una dichiarazione potentissima. Dall'altro lato, chi scuote la testa e, con un briciolo d'amarezza, parla di potenziale inespresso, di un attore che avrebbe potuto fare il salto e ha preferito metterlo in pausa. Si è letto di opportunità mancate, non solo per lui, ma per il pubblico che avrebbe potuto vederlo in territori artistici diversi. E Cemre? Quanto sapeva, quanto ha influito? Impossibile dirlo con certezza. Chi vive sotto i riflettori spesso costruisce un fortino intorno alla propria vita privata, e ciò che scorre tra due persone resta loro. È innegabile, però, che la loro storia sia diventata un fenomeno culturale, capace di invadere feed, magazine, clip, meme, speculazioni con toni ora romantici ora ironici. E quando, dopo un periodo di rumorose smentite e di piccoli segnali in controtendenza, è arrivata la rottura, la reazione è stata gigantesca. Letture, analisi, retroscena veri o presunti. La coppia che aveva fatto sognare si era spezzata, e con lei la narrazione perfetta che sembrava inossidabile. Oggi, osservando i percorsi dei due, vediamo come ognuno abbia continuato a muoversi. Cemre ha inanellato nuove serie e campagne, trasformando la sua figura in un simbolo di eleganza e concretezza. Gökberk ha scelto progetti interessanti, anche sperimentali in alcuni casi, ritagliandosi spazi che parlano di profondità. Eppure, quel grande scatto internazionale che molti si aspettavano da lui non si è concretizzato con la rapidità che i rumor promettevano. Per alcuni, questo conferma l'idea del sacrificio. A un certo punto, qualcosa è stato posato sul tavolo e non è stato raccolto. Bisogna però maneggiare con cautela la parola sacrificio. Nella vita, ogni decisione comporta rinunce. Scegliere una persona, una città, un ritmo di lavoro, significa lasciare indietro altro. Magari, per Gökberk, non è stato un sacrificare in senso negativo, ma scegliere consapevolmente, decidere che in quel preciso momento, stando accanto a Cemre, lui stava onorando una felicità più urgente di qualsiasi tappeto rosso lontano. È un punto di vista che, volenti o nolenti, merita rispetto. E ci costringe a chiederci che cosa sia davvero il successo. Cosa vuol dire, in effetti, sacrificare la carriera? Non diventare una star hollywoodiana? Non sprigionare tutto il proprio potenziale fuori dai confini nazionali? O, al contrario, scegliere di brillare in casa propria, mostrando talento a un pubblico che ti ha eletto e sostenuto? Per molti, Gökberk ha già raggiunto una vetta notevole, il suo volto è riconoscibile in tanti paesi, la sua capacità interpretativa non è mai stata messa in discussione, la sua dedizione agli script che abbraccia è palpabile. Forse, la definizione di successo che aveva in mente è cambiata proprio grazie all'amore, e in questo non c'è nulla di sbagliato. Un altro nodo da considerare è la pressione dei media. Quando due figure così esposte si innamorano,
La relazione diventa un'azienda invisibile, con aspettative, target, metriche di coinvolgimento. Ogni gesto è monitorato, ogni silenzio interpretato, ogni distanza amplificata. Questa costanza di riflettori può essere stancante, e a volte impone scelte che non coincidono con il desiderio più profondo, ma col bisogno di mantenere una narrativa ordinata, senza crepe, senza rumori eccessivi. Rimanere vicini, comparire insieme, proteggere la fiaba, tutto questo può pesare su decisioni che altrimenti sarebbero state diverse. Possiamo fare congetture all'infinito. È stato un colpo di testa romantico? Una posizione maturata con lucidità? Una spinta venuta da chi attorno a loro tesseva strategie d'immagine? Quel che è certo è che la sovrapposizione tra l'apice della loro storia e i presunti treni lasciati passare da Gökberk resta troppo eloquente per non domandarsi se, da qualche parte, il cuore abbia spostato la bussola. Ed è forse questo il nucleo più interessante, non tanto stabilire un verdetto sul sacrificio, quanto capire che cosa questa vicenda ci racconti di amore, fama e priorità. Ci ricorda che dietro i flash ci sono persone che sentono, desiderano e scelgono, che la vita reale attraversa i copioni e a volte li cambia, senza chiedere il permesso. Non sapremo mai tutta la verità. Ma la storia di Gökberk YLDRM e Cemre Arda, con la percezione diffusa di scelte fatte in nome di qualcosa di più grande del lavoro, ci offre materiale su cui riflettere. Ci invita a ripensare il significato di realizzazione personale, il valore degli affetti contro l'ambizione, e il modo in cui, a volte, l'amore diventa la forza più concreta nella vita di qualcuno, anche se chiede di riporre, per un po', un sogno scintillante su uno scaffale. In sintesi, oggi abbiamo seguito l'ipotesi che, nel momento di massima ascesa e con la prospettiva di una carriera dal respiro globale, Gökberk YLDRM abbia imboccato decisioni che mettevano in primo piano la relazione con Cemre Arda. Abbiamo passato al setaccio i rumor di offerte rifiutate, l'attenzione mediatica feroce, e la percezione pubblica di un possibile compromesso. La verità assoluta resterà privata, ma resta l'immagine di un attore che, forse, ha trovato nell'amore un motivo valido per ricalibrare le priorità, ricordandoci che, talvolta, i sentimenti pesano più della fama. Grazie per essere stati con noi in questa analisi appassionata. Adesso tocca a voi. Pensate che Gökberk YLDRM abbia davvero messo la carriera in secondo piano per amore? E, se foste al suo posto, che cosa fareste? Scrivetecelo nei commenti, ci piace leggervi e discutere con voi. Se il video vi è piaciuto, lasciate un like, condividetelo con gli amici e, naturalmente, se non l'avete ancora fatto, iscrivetevi a Turkey News Magazine e attivate le notifiche per non perdervi i prossimi contenuti. Ci vediamo nel prossimo appuntamento. A presto!